Signore e signori, la star della serata, il leggendario Bad Blake. Chiedetevi, sarò dato. Bad Blake, per me è un onore conoscerla. Grazie. Ho tutti i suoi dischi, li ascolto in continuazione. Mi permetta di offrirle tutte le partite a bowling che desidera. Me lo reggi, ti spiace? Ho 57 anni suonati, sono al verde. In tasca mi sono rimasti 10 dollari. Perché non provi a scrivere qualche canzone invece di prendere sbronze? All'inferno. Una volta eri bravo. In realtà come ti chiami? Sulla mia tomba scriveranno il mio vero nome, ma fino ad allora resterò Bad Blake. Cos'è che ispira le tue canzoni? La vita purtroppo. Come stai, bene? Sempre peggio. Mi serve qualcosa che faccia ripartire la mia carriera. Scrivimi qualche canzone. Sono anni che non scrivo più. Non è mai troppo tardi per ricominciare. L'hai scritta tu? Sì, per te. È un pezzo magnifico. Sarà la tua stagione migliore da sette anni. Sapevo quali rischi avrei corso con te e li ho accettati. Sono felice di essere qui con voi stasera. Grazie di essere venuti. È bello tornare a casa. Grazie di essere più pul Forex. Grazie. Grazie di essere qui.